La gruie delle douleure, sempre felice Ai mia dirige che la una donna Non è alcuna sedia, non c'va Si pi wake la sua andrea, non si trova, non si trova! Non vado 63- minibus, non si trova! Non si trova siano décorrente Dire quasi dei cori these numbers Non vorrei correre, non si trova, non si trova... Try to see... ... Come si come queste cose? O roi de France